Il nuovo anno al Teatro di Varese inizia con due spettacoli arcinoti. Il primo è un musical, Sister Act, in scena il 4 e 5 gennaio. Si tratta della storia resa famosa da WP Goldberg nell'omonimo film degli anni 90. Il prezzo dei biglietti va dai 38 ai 55 euro. Dopodiché nel giorno dell'Epifania spazio alla danza e al celeberimo lo schiaccianoci, opera imprescindibile che poggia su musica di Tchaikovsky e che si gioverà della direzione artistica di Carlo Pesta e del talentuoso Balletto di Milano. Biglietti disponibili su TicketOne e presso la biglietteria del teatro. In questo caso i costi vanno dai 26 ai 38 euro.